Musica Ciao a tutti ragazzi e bentornati qui sul mio canale, qui con il Velox Io sono qui ragazzi nel portale di un nuovo episodio della serie Road to Master Come potete ben vedere sono a livello 43 e oggi non sono solo perché sono in compagnia di Manku Manku, proprio lui Bella raga L'ho portato qui per farmi compagnia ragazzi perché sennò diventerebbe un po' monotona la serie E siamo su Nuketown come aveva poi richiesto, visto che mi avete chiesto più volte di giocarci Anche perché si rivella un botto, volevo fare applique ma non la troviamo mai E anche giocando con il 48 Dredge che è l'arma che mi avevate consigliato due episodi fa più o meno E che non avevo potuto utilizzare perché purtroppo non l'avevo ancora sbloccata Quindi l'abbiamo messo, non avevo tutti gli accessori quindi alcuni ho dovuti cambiare, sostituire Vabbè però principalmente la classe identica a quella che mi avete proposto voi Comunque siamo pronti, tra l'altro siamo anche in gruppo con la Befana Fetish che non sentirete L'abbiamo chiamato soltanto perché si chiama la Befana Fetish e oggi è l'Epifania Abbiamo fatto il colpaccio L'obiettivo è fare molti punti e basta E tante kill ovviamente Ok, primo l'abbiamo buttato giù Oddio raga Venite in B per favore Ti rendi conto? Io quest'arma non la so usare Io non ho mai giocato Nuketown Io non ho mai usato quest'arma manco, mai Infatti c'è l'ho usata proprio pochissima Sì, un mitraglione che spara a raffiche da contro Sto morendo, aiuto Cazzo c'è uno dentro la macchina raga Con questa mossa che ho appena fatto Probabilmente ci ho condannati alla spawn trap a vita Perché non scappo all'indietro così Sì, perché non devo nascere dietro qua adesso Ora salgo nella finestra e gli ammazzo tutti questi imbigo il mitraglione Attenti State pronti No, mi ha ucciso lui Mi ha proprio inculato Noi ragazzi stanno spaccando Adesso sono B Devo andare a prenderci per forza una flag Sennò qua Comunque non è male quest'arma C'hanno quel cazzo di head glitch lì che è devastante Raga è forte quest'arma Sto tipo Sto cercando di rovinare Quanti sono? I 4 in B, 4 in B Leo Dobbiamo killarli Viene tipo aperto l'ano Ok Allora, 2 down ragazzi, avanziamo Ora io vi copro dall'altro perché ho quest'arma Non è che posso mettermi a correre più di tanto Eh, io ci sto provando ad andare Questa cazzo di SMG ma Questa è la mira di Garfield ragazzi Senza unghie ovviamente C'è uno dall'altra finestra Stava sparando Senza unghie Vabbè perché gli scivola al pad Se non dà unghie Raga la prendiamo Prendimi, prendimi, prendimi PECCE DI MEDE A QUEL POVA La situazione è cambiata eh No, mi ha ucciso Non è cambiata per un cazzo Che questo va a morire Ok, ragazzi, uno in B No, no Ma andava già Omgix è il mio nemico numero uno Questa partita, ve lo dico È ancora lì che chiude Oh, ma cos'è? Ti è potenziato l'XR Non riesco a uccidere neanche con quello io Ho saltato malissimo Un tipo che era in B, ragazzi Ok, l'ho liberata Ragazzi, c'è solo uno libero Ok, sto andando Due coglioni Sto facendo un botto di chi Ma questo qua quanto l'haga C'è uno che va a scatti Mamma mia Che c'è uno in B Oh, dobbiamo riuscire a uscire Da sta cazzo Di zona di merda Entra tu nella nostra casa, ragazzi Attenti, eh Non lo vedo Io c'ho il mitraglione Sono troppo lento Non posso correre così L'ho fatto quello in casa Bravo Ora vado io col mitraglione Dai, abbiamo pure B Abbiamo pure B ora Ok, ragazzi, sono chiusi per forza C'è uno in B Morto No, sono tutti tutti da destra Tutti da destra L'ho visto, l'ho visto Appena si affaccia Non li spacchiamo Si stanno spandando Nel brito per ricaricare Ora li dobbiamo spandando No, ma c'è uno col mitraglione In lungo Ricarica, dai Ok, ci siamo Mi stanno facendo sponchic Abbiamo le flag Non riesco a capire Mamma mia, cosa gli ho fatto? Ok, c'ho l'uscita, ragazzi Usciamo con l'uscita È l'ignoranza, proprio Ok C'è uno che arriva in fondo Ma anche l'altro Anche C'è uno cazzo Come perdiamo B? Ma sarebbe a dire Prendiamo B? No, dobbiamo salvare No, no, niente Morto, morto, morto Eh no, il tipo ha detto Perchè Let's go Ora li faccio a spook Il malattro, ragazzi Vai, vai, vai Occhio in B Via, fuga, fuga Talon, talon, amico Salvami, talon Volete sapere che Chi mi segue lo sa Il Talon è il mio angelo custode Tantissimi No, raga Volevo prendere anch'io A No Vabbè, vabbè Sono incastrato Madonna Ho quasi il viso No, no Sto morendo No Mi campare Tiro il Uso il Talon, ragazzi Mi mancano 30 punti A prendere Sdraiati Ok E 30 punti al visat, ragazzi Mamma mia Oddio E non li vedo io Ok, dovrei avere il visat Ne ha provito per fare le kiss Si, cazzi Sto facendo un botto di kill Con questa cosa Raga, il Talon telecomandato C'è una cosa illegale Ve lo giuro Posso proprio sponchillare È vero Perché non conta come Una persona Guardate, ragazzi Non so se avete visto Quanto è chi sto facendo Si, si Posso proprio sponchillare Nella feed Ok, visat Beccatevi questo visat, raga Buona Per quale insulso motivo Questo tipo è sponato qui dietro Ora mi torna male Perché quest'arma No, no Ne è uno dietro Grande Rucido, rucido Grande Ricarichiamo Ho quasi un'altra vista Ragazzi, ma stanno sponando qui a lato Ma no Sono morto Ma state invadendo per caso la flag Che continuano a sponarmi qui Cazzo Giuda Si, sono sponati a lato in due Ma hanno inculato Ok, che stanno arrivando Wow Merda Un altro No, raga C'è uno con invisibilità Occhio, eh Mi metti in stazione Di sta minchia Vado sulla casa Ricarico Quanti nedi mi stanno lanciando Ricarico Io mi campero Ok Ho quasi un altro visat Buono, buono Buono, raga 41,6 La primo side Minchia Dai, dai Dai che c'ho tre tacche ancora Sono l'unico della loro Che sei l'unico Hai visto l'emetica di pacman Non ha nulla a che fare con pacman Però sembra l'emetica di pacman Ma è bellissima I colori sono quelli di pacman A parte che è una tonalità spettacolare Guarda che figa che è Vero È luminosa Figa Figa, figa, figa Raga, partitona epica Sono i tracchi di merda Oh, questa è la classe Che mi ero consigliato loro, eh No, raga È entrato un tipo È entrato proprio anch'io Bravo È entrato un tipo stralivellato Di quelli arroganti Proprio che mi vedono in serie Il gioco Qua sicuro sale uno Lo voglio ammazzare subito Manca una kill al visa Oh, sono tre qua subito Questo qua ha voluto farmi Lo schianto gravitazionale A subito Io devo camperare per fare una kill Ovviamente Ok, Talon Io ce l'ho al visa Te lo mando io Lo mando io Ok, grande Vabbè, allora scendo se c'è il visa No, mi hanno ucciso dentro la casa Scendo così provo A fare un po' di streak Ma dove stanno spawnando ragazzi? Mi vado nei compagni però Eh, stanno qui dietro No, vabbè ragazzi Mi ha spawnato dietro però, raga Eh, non mi sono male Cazzo, cazzo Spawnano tutti a cazzo ragazzi Eh sì, hanno invaso Quello, il motivo Minchia Dai, vai Avevano quel setup perfetto Adesso minchia No ragazzi Sto morendo probabilmente Dentro la casa Leo, dove ti sei? Per radartino male La casa Eh, ma sono morto ragazzi Oh, abbiamo lettera ancora Sono in serie di brutto ma Eh, sto arrivando Ora scappo Ma ne levati, levati i compagni Quanto cazzo sono? No, no, no Ok, niente Sono morto Insomma, ho risultato D'altra parte Ho uscito, ho uscito Ho uscito, tranquillo Ah, ok, buono Sì, raga Ma spawnano ovunque Ve lo dico Proprio ovunque Eh sì, adesso sì Più che altro Adesso abbiamo solo B noi Madonna Ho finito i colpi L'ho ucciso Brutale Ragazzi, sono brutale Oddio Guardaci, guardaci Ho visato Salgo sulla casa Buona, buona, buona Occhio, non invadi Guarda a destra Largo a destra Ti spawnano là Ok, c'è uno sopra la casa Ricarico L'ho fatto, l'ho fatto Quello Ok, tranquillo Tranquillo, manco Ho preso anche quello Io cambero, ragazzi Me ne farei proprio un cazzo Sì, sì Tranquillo Questo qua Verso B Però mi sta sul culo No, ragazzi Non cambero io Odio camperare Occhio Uno da sinistra Due da destra Cazzo, stavo morendo Ora scappo Ora proprio scappo Penso che mi ne manchi una O due Eh, occhio dall'arte Sopra in casa Sopra in casa Preso nella casa Voglio fare una kill E sono là Lo spawn tanto, eh Destra, destra Uno pusha in Ragazzi, se invadete Mi spawno dietro Beh, se mi ho Per un anno Probabilmente Ma proprio tanto Occhio, occhio Io vado dietro Vado dietro Non si sa mai Ti blocco lo spawn dietro Io ti dico Vale che vado a muoio io Stanno per spawnarci dietro Ma mi avevo scontato Ma poi non li No, hai spawnato il compagno Ho spawnato il compagno Sono in pressure mode Non ve lo nascondo Totti, ma te l'ho mandato il visa Te l'ho mandato il visa Ok, adesso spassa a sinistra Ma se magari Sono eccessivamente chiusi allo spawn, raga Troppo Troppo Occhio Occhio, eh Che stanno cercando di uscire Ora si stanno muovendo Tutti insieme Versi di destra Sopra in casa Nucleare Godo Godo Oddio Let's go Puttane Godo Ora si gioca Allora mando i raps Vaffanculo Ho porto una kill dopo Allora va bene Dicevo i raps Dovano andare Minchia Let's go Non li mandavo Bella ragazzi Non vi nascondo Che non avevo mai fatto Nuclear su Nuketown Mai Minchia Per questo motivo Ma i miei raps ci sono Cioè fanno a finta Io li ho mandati Ragazzi per questo video Ricordi like Mi raccomando Perché Premo nucleare in live Di me Nuclear in live Eh si minchia Con la vostra classe Che c'è Con la vostra classe su Nuketown Oh raga Un favore Ve lo chiedo Sapete che è Passate nel canale di Vancouver Perché secondo me È uno dei pochi Che fa video Su COD È veramente bravo E deve crescere Quindi se volete seguire Qualcuno che gioca a COD Ed è bravo Proprio dico Sia a livello di video Come li fa Sia come gioca Affidatevi Non vi prendo per il culo È migliore Del 90% Di quelli che Forse anche 95 96 Di quelli che fanno video di COD Quindi Passate Quando vedrete un suo video Capirete perché Comunque Tra l'altro Livello 10 dell'arma Sto godendo Chiaramente è finita la partita Sì ma sti cazzi Abbiamo fatto il nostro Nuclear in live Muori Mamma mia Ho fatto anche Un paio di sfide Con il 48 Dregge Bella ragazzi Ottimo Comunque Niente Direi che siamo a posto Abbiamo fatto anche un livellino Impariamo Questi rage Quintano male Proprio Abbiamo fatto un livellino Ragazzi Spero che questo video vi sia piaciuto Ovviamente vi invito a lasciare un like Per questo video Perché secondo me merita E poi Chiaramente come vi ho già detto Passate nel canale di Magu Che trovate in descrizione Soprattutto anche la Befana Le auguriamo Una buona festa E noi ragazzi Ci becchiamo Ci ho portato bene Io l'ho detto in inizio video L'ho detto in inizio video Che ci avrei portato bene L'ho detto È vero Ragazzi Ci becchiamo al prossimo video Bella Bella raga